a casa mia buona fine io sono fidanzato bene vai vedere ASSOLD non io sono sei anche ecco poi non non posso Ma queste calze, jeans e scarpe No Però è grande, sì Non è grande Non vuoi, se faccio rispetto, vai, non parla da un Sapete cosa sarebbe successo? Cioè, hai cominciato a capire? Non credo proprio, non credo che Giulia ti amo No, con lui Sicuramente non mi amo Non mi amico, non mi amico Questa è una setta di fiori Sì, ma dove possiamo scelterli? Ci sono scelto per lei Scusate, bella eh? Questo, questo, questo Fiori, sì E lei non potrebbe mai amare Ah, non bisognava uno Ora per il pulito la casa Sì, come diceva uno si potesse programmare Nena conosce? La ragazza si chiama Sabrina Eh? No Ma, ma, ma No No Vuoi, a frola, Sara cugino Ma, frola, Sara cugino Ah, la cugina tua Sara Sue, diceva No Sì, ma io n'amore Fa C'è perché c'è la sera e per il gioco di sale cugino prima sabrina i panni e calze e jeans le scarpe, i stivali, i decortè, le scappette, i grandini calze, colante e poi anche le calze non sai mamma la ragazza? ci vediamo martedì no due giaguari due giaguari due pandere umane due pandere due pandere umane due pandere umane due pandere umane due pandere umane